Io vado! Questa volta ho deciso, io vado! Mamma, io vado! D'accordo, ma mettiti il maione che potrebbe fare freddo! Papà, io vado! Portati la torcia se dovessi tornare tardi! Nonna, io vado! Eccoti dei biscotti se ti venisse fame! Nonno, io vado! Vado, mettiti il mio cappello che potrebbe esserci il sole! Ehi, io vado! Tieni, ti presto il mio libro se per caso ti annoi! Scoiattolo, io vado! Vuoi il mio ombrello? Io vado! Prendi la mia radio, così ti sentirai meno solo! Grazie a tutti! Eccomi, sono arrivato! Eccomi, sono arrivato! Grazie a tutti!